si attenuano, si sfanno, si perdono nella loro luce, sì, ma lasciano nel crepuscolo un'idea di sé i monti. Là il fulcro, là il suo passato regno, passato nella voce del poema e nel suo eclissamento. E nell'oblio di questo e di quello e della loro obliviscenza. Passato ad altro, ma cosa? Cos'altro dalla sua esistenza?